Pandev, prima a cercare spazio buono lo scambio con Stankovic, chiuso bene il triangolo dentro, Castagnos, il gol dell'1-0, Luke Castagnos Pandev e Stankovic, bel triangolo verticale per Castagnos, Cattagliazzi, per avanzare il numero 21, ovvero Nulgren, pallone per Samaras Samaras, grande opportunità per lui, bel gesto, recuperare un pallone, Pazzini è pronto dentro, bel pallone per Pazzini Lancio, nell'altra parte Brown, prova a infilare Faraoni, Brown nella sua esperienza, Brown, Castellazzi, Baglial Occhio a Brown, si è inserito bene, pallone dentro, c'era nocchia, Samaras, non ha capito le intenzioni di Brown Poi un errore incredibile, Samaras, ne approfitta Samaras, ancora Castellazzi, due volte Castellazzi Il Celtic aggraziato, arriva Tiago Motta, Stankovic, Pandev, c'è spazio di fronte a lui, subito per Pazzini Zona tiro destro, grande risposta di Zaluska, per Chaduri che può andare via su quella corsia C'è uno sguardo al centro, parte il cross, di testa ranocchia, Samaras, il controllo di Pandev, morbido dentro per Castagnos E stavolta sbaglia Insiderando, eccolo qui il secondo giallo, per Tiago Motta, che viene espulso, incredibile A uno e mezzo da, per Nagatomo è entrato Faraoni Ancora cinque cambi per lui, Pazzini, lancio per Pallonetto, due a zero Due a zero, tutto regolare Bello il lancio di Kivu E poi Pazzini, alza il piede destro, ma insomma molto ingento Brown, chiama palla ancora Stokes Eccolo il tocco per lui, Stokes, Castellazzi ancora Dice di no, alza contro il Milan Da fuori la battuta, ancora Castellazzi Il nuovo entrato, il ragazzo nato a Derry, nel nord dell'Irlanda Pallone dentro, ancora una grande opportunità per il Celtic Con il petto dietro, bene per Faraoni Ancora Eto, Faraoni si propone, la grande, Faraoni, attenzione Prova il destro, Faraoni, la risposta da parte del Parte Mulgrew, col sinistro, Castellazzi, chiude ancora Due a zero per l'Inter Resta così il risultato, anche questa è una bella parata Non è fortissimo il tiro di Mulgrew, ma molto preciso, molto angolato